Ciao Lucchino! Ancora tu? Basta! Rebecca, c'hai 15 anni! Basta ogni volta! Ciao Lucchino, mi dai il bacino! Io non posso! Sto male ogni volta che ti vedo! Hai fatto gli esami di terza media l'anno scorso! Guardate che le ho fatti quest'anno, gli esami di terza media! Cioè, aggraviamo! È più piccola di te! Cioè, tu ti... Una più piccola di te! Vieni da me! Cioè, quindi tu hai... 14 anni! Tu 15 dai 14! 15 più 14, 29! L'unione fa la forza! Tutte e due nel pandino, via! Forza!